E' un po' così E' un po' così E' un po' così Fuori bene E' un po' così Fuori bene la lingua Fuori bene la lingua Fuori bene la lingua Fuori bene la lingua Fuori benissimo E' un po' così Brava Eh? E' un po' così Ok E' un po' così E' un po' così Va bene E' un po' così È un po' così Ok Com'è? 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 Com'è andata? Ferma così, va bene? Quando facciamo tu spingi fuori, devi spingere fuori, ok? Come andata? E' un corpore? Ti apriva? E' un corpore di ciò nel sole? E' un corpore migliore? E' un corpore di tre? E' un corpore di tre? Chi era? E' un corpore di te? E' un corpore di te? come stai? come stai? vuoi guardarti un attimo? ok, non andare indietro con la testa, P1, P2, perfetto così, fermo immobile, mi raccomando fuori fortissima, bravissima, ferma lì, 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 no, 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 no e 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